Condizioni sempre più gravi per il bimbo di 3 anni sfuggito alla mamma e travolto da un'auto ieri sera a Crocetta del Montello. Il racconto dell'infermiera che ha prestato il primo soccorso. Tutta la comunità prega che il piccolo possa farcela. Passeggia con il cane che lo strattona facendolo cadere in strada mentre passa un'auto che lo travolge. Dramma a Istrana, 42enne grave, traffico in tilt sulla Castellana. In vacanza nell'isola di Kos, 3 giovani di Farra di Soligo e Moriago della Battaglia picchiati e rapinati da 6 olandesi. La polizia greca individua e denuncia i responsabili. 2 furti nel giro di una manciata di giorni nelle abitazioni di padre e figlio a Casale sul Sile. L'esasperazione di un'intera famiglia. Le mie nipotine erano appena rientrate da Londra, ora hanno paura a ritornare in Italia. Veloce ma violento nubifragio con vento, acqua e grandine colpisce la zona orientale del Bellunese, allagato il tratto di A27 a Pian di Vedoia, maltempo atteso nelle prossime ore anche in tutto il Veneto, ma il calore non se ne andrà. Oggi intanto il picco di questa ondata di caldo, Treviso la città più torrida del Veneto, siccità, continuano gli appelli a non sprecare acqua. E proprio il calore ha favorito la proliferazione dei grilli, raffica di segnalazioni nel capoluogo, il comune, un fenomeno temporaneo. 32 mesi ai servizi sociali mettono fine alla vicenda giudiziaria del Serenissimo Flavio Contin. Le sue parole da Casale di Scodosia: ridicolo, mi hanno condannato per un cannoncino che sul secondo tanco neppure c'era. Dal cordoglio del Consiglio regionale ai messaggi del mondo della cultura e della politica, il Veneto ricorda il cantautore emiliano morto oggi a 86 anni alla città di Venezia, aveva dedicato l'omonima canzone nell'81. Palio del vecchio mercato di Montebelluna, dal 1 al 7 settembre Antenna 3 seguirà in diretta anche quest'anno le fasi più intense e suggestive della manifestazione, tante le novità a cominciare dalla app con la foto delle squadre. Buonasera, bentrovati, eccoci in diretta, edizione di Treviso dei nostri telegiornali. Partiamo dalla cronaca, dal gravissimo episodio che si è verificato nella serata di ieri a Crocetta del Montello. Bimbo di 3 anni sfugge alla mamma e viene travolto da un'auto. Ora è ricoverato in gravissime condizioni all'ospedale di Padova. La prima a prestare i soccorsi è stata un'infermiera che abita a poca distanza dal luogo dell'incidente e grazie al suo intervento il cuore del piccino, già in arresto, è ripartito. Ora tutta la comunità spera che il bambino possa farcela. Era sicuramente una situazione critica, un codice rosso a tutti gli effetti. Il tempismo di poter intervenire con la rianimazione cardiopolmonare ha sicuramente contribuito a mantenere alcuni parametri vitali fondamentali. È chiaro che sì, la situazione comunque era critica sin dall'inizio. Un bimbo di 3 anni che sfugge al controllo della mamma e viene investito da un'auto, sbalzato sull'asfalto e ora è ricoverato in gravissime condizioni all'ospedale di Padova. Monica Bronca, coordinatrice infermieristica del pronto soccorso di Montebelluna, è la prima a soccorrerlo. Abita poco distante ed è corsa in strada dopo aver udito il tonfo. Sono corsa fuori, ho visto la situazione che chiaramente coinvolgeva un bambino e quindi mi sono attivata rapidamente applicando anche le mie conoscenze da professionista sanitaria. Sono le 21:30 del piccolo, era appena uscito con mamma e sorella dal parco giochi tra via Boschieri e via Belvedere a Crocetta del Montello. In un attimo il dramma, dopo l'impatto con l'auto il bimbo è in arresto cardiaco. La dottoressa Bronca riesce a far ripartire il cuore e a fornire le indicazioni ai sanitari del 118. Tutto il quartiere si mobilita mentre l'infermiera effettua la rianimazione. Si è messa, però gli dicevo no Letta, non si sente il cuore. Io facevo con la pila, facevo la luce, il bambino era occhi aperti così, un po' di sangue dalla bocca. Poi secondo me questo è chiamato subito e cosa, dopo sono arrivati tutti. Sul posto arriva l'ambulanza da Montebelluna, poi l'elicottero che trasporta il bimbo in rianimazione a Padova. L'attivazione dei soccorsi, facendo arrivare tutti i mezzi più qualificati possibili e nel miglior tempo possibile, e l'attuazione delle manovre di rianimazione cardiopolmonare sicuramente ha contribuito a dare il massimo delle possibilità a questo bambino di poter superare
speriamo, la fase critica. Sul posto anche i carabinieri che ora conducono le indagini sull'incidente. Sotto shock pure il giovane conducente dell'auto che, sottoposto ad alcol test, è risultato negativo. La famiglia del bimbo di origine straniera risiede fuori regione ed è in Veneto per far visita ad alcuni parenti. Ora è tutta la comunità di Crocetta a sperare che il piccolo possa farcela. Spero veramente che ce la faccia. Penso di poter augurare ai genitori che subiscono una tragedia del genere tutta la forza che bisogna avere in questi momenti, e sento di ringraziare, perché ci pensavo ieri sera, ma veramente ringrazio chi ha prestato i primi soccorsi, perché ci vuole fermezza d'animo e anche capacità, abilità, quindi è bello pensare che in quel momento si è materializzata una persona che era in grado di farlo. E poi a tutti gli altri soccorsi veramente c'è stato un fronte unico di aiuto, e questo è importante per una comunità. Rimaniamo alla cronaca sulle strade. Investito da un'auto dopo essere caduto sulla carreggiata per lo strattone del cane che stava portando a passeggio. È grave un 42enne cinese travolto da una macchina a Istrana. Strattonato dal cane mentre lo portava a passeggio al guinzaglio lungo la Castellana, all'altezza dell'incrocio con Via Verdi, è caduto sulla carreggiata stradale venendo investito da un'auto che transitava in quel momento. È ricoverato in gravi condizioni all'ospedale Cafoncello un 42enne di origini cinesi che poco prima delle 9:30 del mattino a Istrana è rimasto vittima dello sfortunato incidente. A passeggio col suo cane lungo il marciapiede è stato sorpreso da un improvviso scatto dell'animale. Cadendo è stato urtato dall'auto di passaggio, una Fiat Punto. Il conducente, un 74enne del posto, non ha potuto evitare l'impatto. Le condizioni dell'uomo sono immediatamente apparse molto serie per il violento colpo ricevuto alla testa. È stato soccorso prima dall'equipaggio dell'ambulanza del SUAM 118 e quindi trasportato in elicottero in codice rosso all'ospedale, dove si trova ricoverato con un forte trauma cranico. Sul posto la polizia stradale, che oltre ai rilievi ha dovuto gestire code e incolonnamenti. Ad Asolo adesso, con l'appello dei residenti di via Villaraspa per moderare la velocità sulla strada che attraversa una zona residenziale ed è luogo di frequente passaggio di persone, di bambini ma anche di animali, in particolare una colonia felina. E in questi ultimi 2 anni ne sono morti 7 e tutti in pieno giorno. Posso capire che di notte magari non si vedono, però in pieno giorno tu non puoi non evitare un gatto se vai a 50 all'ora, ovvio, se corri a 100 all'ora no. Via di Villaraspa è un lungo rettilineo nel comune di Asolo, costeggiato da abitazioni nelle quali trovano anche ospitalità alcuni gatti che passano da un lato all'altro della strada e che Monica ha registrato come colonia felina nella speranza di tutelare meglio la vita di alcuni randagi. Ma se da un lato vengono salvati e curati con amore, dall'altro vengono asfaltati da automobilisti che premono il piede sull'acceleratore. Del resto qui non c'è nemmeno un cartello di limite di velocità. A luglio sono state 2 le vittime, tra cui Figaro, questo bianco e nero, lasciato tramortito a bordo strada. Siccome ho io una comunità e c'è dall'altra parte della strada un'altra comunità, loro non fanno altro che da qua andare dagli altri gatti e tornano indietro. Però anche la mia gatta è stata presa, si è sentita una frenata, un botto che sembrava 2 macchine che si scontrassero e non si fermano neanche, perché anche lui l'ho raccolto in tempo e l'ho portato subito a operare in clinica, quello grigio, Anacleto, ma non si è neanche fermato, vanno dritti. Non si fermano neanche a vedere cosa cos'è e cosa non è di questi gatti, e questo è il problema. I vicini hanno già chiesto al comune limitatori, dossi, segnali, ma nulla fino ad ora è stato fatto. Ora una nuova lettera è stata mandata agli amministratori. Abbiamo già fatto vari anni fa una segnalazione in merito alla proposizione quantomeno di segnaletica o autovelox o comunque dossi per dissuasori per la velocità, ma la risposta è sempre stata magari avessimo avuto una risposta, ecco. Oltre alla questione appunto degli animali, dei gatti nella nostra via, ci sono un sacco di ragazzini che vanno con la bici in giro e non sono per niente tutelati sia degli autisti che chiaramente hanno un senso civico discutibile, che vanno a 100 e passa km/h su queste vie, ma
anche da quello che un comune potrebbe fare per dissuadere certi comportamenti, e questo non viene fatto. E dire che già si sono registrati incidenti dovuti all'alta velocità. È stato anche chiesto un autovelox, ma il comune avrebbe risposto che deve metterlo la polizia, e così si va avanti. Dicono che questa strada non è provinciale, non è per cui rimbalzano le cose, sicuramente. Ma ancora troppo? Di notte non le dico. Cambiamo fronte, vacanza da incubo nell'isola greca di Kos per 3 giovani ventenni trevigiani di Fara di Soligo e Moriago della Battaglia, aggrediti e rapinati da 6 giovani olandesi nella zona del porto turistico la notte tra 1 e 2 agosto. Tutto è iniziato dal furto di una bicicletta che i 3 avevano noleggiato. Accortisi di questo, uno dei ragazzi ha inseguito i ladri, ma è stato a sua volta circondato e picchiato insieme ai suoi amici e costretto a prelevare 150 euro da un bancomat. La polizia greca ha fortunatamente individuato i 6 responsabili, denunciandoli e recuperando la refurtiva. Veniamo ai colpi a casa nostra, in questo caso 2 furti nel giro di pochi giorni nella stessa proprietà della medesima famiglia, di cui hanno scosso naturalmente la tranquillità. Siamo a Casale sul Sile. Hanno suonato il campanello, hanno visto che non si è accesa la luce, allora sono andati su questo di qua, vuole venire a vedere, sì, che è il più semplice, e hanno tentato di sollevare questa qua, e ho sentito un rumore così. 2 colpi in appena 4 giorni nella stessa proprietà in via Belvedere a Casale sul Sile. Il primo episodio risale alla sera del 29 luglio, quando alcuni malviventi si introducono alle 23 nel giardino della casa di Sergio Cararetto, suonano il campanello e, non ricevendo risposta, tentano di entrare sollevando la saracinesca di una finestra. Allora ho attaccato la sirena, ho acceso le luci, sono scappate, non so se era 1 o 2, è scappato per i cambi. L'anziano proprietario sente i rumori e reagisce con grande prudenza, senza mettere a repentaglio la propria sicurezza. Urla dall'interno dell'abitazione, aziona l'allarme e costringe i ladri a fuggire attraverso i campi. Subito dopo chiama i carabinieri. Ma la disavventura per la famiglia Cararetto non è finita. Il 2 agosto il figlio Christian, rientrato da Londra con la famiglia per le vacanze, raggiunge l'abitazione adiacente alla villa. Il tempo di lasciare i bagagli e uscire per una pizza che i ladri tornano in azione. Salgono da una pompeiana, raggiungono il piano superiore, forzano una porta finestra e si introducono nell'abitazione. Sono saliti sopra di là e dopo la vede che ci sono le porte per entrare dentro. Una era socchiusa e come si chiama, quel levarino, là hanno aperto quella più interna, spaccato un po' il legno e sono entrati dentro. Il bottino è di 365 euro in contanti e alcuni monili di bigiotteria di modesto valore. Una amara sorpresa, le ragazze ha 2 figlie e non vengo più in Italia, non veniamo più in Italia, così. Anche in questo caso viene presentata denuncia ai carabinieri, ladri che secondo alcune testimonianze si muovono nel territorio con un furgone. Si muovono con furgone, li scaricano in qualche parte. E via, si muovono come dei predoni. Come dei predoni e dopo bottino lo spartiscono. 2 episodi ravvicinati che hanno lasciato un profondo senso di insicurezza. Oggi l'anziano proprietario vive con la paura che possa accadere di nuovo. Si è tutti agitati, anche a me non riesco più a dormire, non sono più tranquillo come prima per il momento. Il questore di Treviso, Alessandra Simone, ha disposto la sospensione per 7 giorni della licenza di pubblica sicurezza di una sala giochi e sala scommesse di Conegliano, l'Eurowin, diventata abituale ritrovo di soggetti pregiudicati. Dai numerosi controlli effettuati dalle pattuglie del commissariato di Conegliano è emerso che il locale era frequentato nell'ultimo periodo da avventori gravati da precedenti per reati contro la persona, contro il patrimonio, in materia di stupefacenti e in materia di armi. Veniamo alla pagina legate alle condizioni meteo. Il paradosso del clima di queste settimane fa scattare una doppia allerta gialla per le prossime ore e per domani. Tornano infatti i temporali e anche domani sono previste ancora condizioni di instabilità con probabili rovesci e temporali anche intensi, ma al tempo stesso permarrà lo stato di disagio fisico per caldo e afa.
Per questo il centro funzionale decentrato della Protezione Civile regionale ha dichiarato lo stato di allerta per rischio idrogeologico per temporali su tutto il territorio regionale, confermando l'allerta gialla anche per ondate di calore su tutta la regione. E nel giorno di picco dell'ondata di calore con Treviso, città più calda del Veneto, arriva l'appello di Piave Servizi a non sprecare l'acqua potabile. Con il termometro che oggi ha toccato i 38,9 è Treviso, la città più calda del Veneto, in questa giornata che vede raggiunto il picco della quarta ondata di calore, ma secondo i dati ARPAV, se si considera la combinazione temperatura più umidità, la massima percepita nel capoluogo della Marca è stata di 47,9, ancor peggio è andata ai comuni padovani di Masi e Galzignano con una massima percepita di 48,6 ed in questa situazione di caldo torrido preoccupa la siccità. Piave Servizi, che gestisce il servizio idrico nei comuni di Sinistra Piave, continua a garantire la regolarità dell'erogazione, ma invita tutti i cittadini a non sprecare questa risorsa adottando una serie di comportamenti virtuosi. Il fatto che il servizio venga garantito in maniera ottimale non vuol dire che non ci debba essere estrema attenzione da parte di tutti ad evitare gli sprechi della risorsa idrica, perché anche un solo litro può servire, soprattutto potrà servire in futuro, e quindi l'appello mio è quello a non utilizzare l'acqua potabile per irrigare i giardini, per irrigare le colture, per lavare la macchina e per tutti quegli utilizzi che non sono conformi. Non riempire piscine o vasche ornamentali, raccogliere e riutilizzare il più possibile l'acqua potabile, ad esempio quella del lavaggio di frutta e verdura, può essere reimpiegata per bagnare i fiori. Un servizio idrico che sia resiliente passa attraverso una responsabilità che è collettiva, perché l'acqua è di tutti e quindi anche la responsabilità sul corretto utilizzo deve essere di tutti. Ricordiamoci sempre che quando apriamo il rubinetto di casa, quella che facciamo scorrere è un'acqua che è acqua da bere, non è solo acqua da lavarsi. Sindaco, lasciaci l'ombra, fogli appesi ai tronchi e cartelli di protesta. A Treviso monta la polemica per gli interventi di potatura del comune in programma in questi giorni. Basta potare gli alberi fuori stagione, senza l'ombra degli alberi moriremo arrostiti. Lasciateci l'ombra, sindaco, lasciaci le poche foglie che ci sono. Messaggi scritti a mano e appesi ai tronchi, simbolo della protesta dei residenti di via Castello d'Amore e del parcheggio dell'ex Foro Boario, dove il comune ha programmato lavori di manutenzione del verde. La paura è che gli interventi di potatura programmati nelle prossime ore riducano ulteriormente l'ombra proprio nel periodo più caldo dell'anno e possano compromettere anche la salute delle piante. Per questo i cittadini chiedono al comune di rinviare i lavori così da preservare la chioma degli alberi e il sollievo che offrono nelle giornate di grande caldo. Chiediamo all'amministrazione di non procedere con questi tagli, con questo caldo. Abbiamo bisogno di tutta l'ombra disponibile, in più le piante potrebbero danneggiarsi, potrebbero soffrire. Gli interventi interesseranno anche via 55° Reggimento Artiglieria e via Radelli a Santa Maria del Rovere. Per i cittadini però il momento scelto è sbagliato. Sappiamo che il patrimonio arboreo d'alto fusto è la risorsa più efficace contro il riscaldamento del manto stradale. E quindi le potature in questo periodo, che tra l'altro è tutelato perché è periodo di nidificazione fino a fine agosto, sono quantomeno intempestive. Dal comune arriva però una precisazione: gli interventi, spiega l'assessore Alessandro Manera, non sono un abbattimento né una potatura drastica, ma operazioni mirate. Stiamo sfoltendo delle piante su dei rami molto bassi che interferiscono col parcheggio, rischiano di strisciare la macchina. Chiaramente vengono fatte sotto osservazione del nostro agronomo forestale, quindi non c'è assolutamente pericolo per le piante. Come ben sanno tutti i cittadini, noi facciamo questo sempre a novembre. In questo caso sono dei rami spesso anche secchi che vengono tolti per evitare peraltro che la pianta si ammali. Ecco, e perché questa volta in agosto? Beh, viene fatto in un momento in cui ci sono poche macchine parcheggiate, perché chiaramente farlo alla riapertura delle scuole quando la città è sovraccarica di macchine non sarebbe molto intelligente e dovremmo bloccare tutto il parcheggio. Però, come ripeto, sono pochissimi rami nella parte bassa. Resta però il malumore di chi vive la zona ogni giorno e teme che con meno foglie e meno ombra affrontare il caldo diventi ancora più difficile per piante e cittadini. L'unico bene che abbiamo per un po' d'ossigeno ce lo portano via.
E grilli sempre più presenti in diverse zone proprio di Treviso, con numerose segnalazioni da parte dei cittadini. Il comune ha chiesto un parere all'ULSS 2 che rassicura nessun rischio per la salute pubblica e fenomeno destinato a esaurirsi nel giro di pochi giorni. Sentiamo l'assessore all'ambiente Alessandro Manera. Abbiamo anche questa situazione, è chiaro che è legato al caldo anomalo. Abbiamo sentito il reparto veterinario dell'ULSS 2 che ci ha rassicurato anche sul fatto che gli animali non trasportano malattie e per assurdo non si devono usare disinfettanti o insetticidi chimici perché questo rischierebbe di uccidere i loro antagonisti naturali, quindi i loro predatori. Durerà circa 15 giorni e quello che ci ha indicato l'ULSS, che sono chiaramente esperti della materia, è sul fatto se possibile utilizzare luci LED e non luci a fonte calda perché questo tende ad attirarli maggiormente. È un fenomeno passeggero, è chiaro che stiamo vivendo un momento in cui non piove da parecchio e le temperature sono completamente anomale e quindi anche questa è una delle conseguenze di questo. L'economia adesso, leggero ottimismo tra gli imprenditori veneti che arrivano alla pausa di agosto con una crescita su base annua del 3%. A fare da traino i comparti ad alta intensità tecnologica in stasi settori tradizionali come tessile, abbigliamento, marmo, vetro e ceramica. È un Veneto resiliente che guarda al futuro, quello pronto a vivere i giorni di Ferragosto con la tradizionale pausa estiva di molte aziende. A fotografare la situazione economica l'indagine Veneto Congiuntura relativa al secondo trimestre 2026 realizzata da Unioncamere del Veneto su un campione di circa 2.200 imprese con almeno 10 addetti, cui fa riferimento un'occupazione complessiva di oltre 99.000 addetti. La produzione industriale nella regione è in crescita del più 1,2% su base congiunturale e del 3,3% su base annua. A fare da traino sono i comparti ad alta intensità tecnologica come le macchine elettriche ed elettroniche, la gomma plastica e i mezzi di trasporto. Seguono il legno e mobile, l'alimentare e bevande e i metalli e prodotti in metallo. In condizioni di sostanziale stasi settori come il tessile, abbigliamento e il comparto marmo, vetro e ceramica. Fatturato in crescita del 2,7%, ordini sia sul mercato interno che su quello estero fanno guardare i prossimi 6 mesi con un clima di fiducia, nonostante il contesto internazionale resti denso di incognite. Con 32 mesi di condanna ai servizi sociali, la giustizia mette una parola fine alla vicenda giudiziaria del serenissimo Flavio Contin. Lo abbiamo raggiunto a Casale di Scodosi, a secco il suo commento, una cosa ridicola, ci ha detto, mi hanno condannato per un cannoncino che sul secondo tanco nemmeno c'era. Beh, una cosa ridicola è come se vediamo, se analizziamo le cose che ci circolano intorno in questi ultimi tempi, insomma, no, i vari casi, anche se diversi, ma la giustizia italiana è veramente, come dire, ridicola, per dir poco, ridicola. Ma non per il fatto mio personale, ci hanno condannati perché avevamo fabbricato il cannoncino sul secondo tanco, no? E paradossalmente, prima di fare questo processo ci hanno dato indietro il carro armato, pensi un po', e il cannoncino non l'avevamo fatto ancora. C'è un paradosso proprio, ma fa niente, dai. Ci riceve nel salottino della sua abitazione di Casale di Scodosia. Sono impegnato, ma accetta di parlare Flavio Contin, uno dei capi del Comando Serenissimo che il 9 maggio 1997 tentò di liberare, come dice lui, con il tanco Marcantonio Bragadin, piazza San Marco. La foto di quel giorno è appesa alle sue spalle. Beh, non può essere descrivibile. Quel giorno eravamo, come dire, settimo cielo, per dire, ecco. Siccome che era un qualcosa di programmato da anni, eravamo preparati a affrontare questa situazione, anche perché noi non siamo andati a occupare Piazza San Marco, ma siamo andati a liberare Piazza San Marco in nome della Repubblica Veneta, perché erano i 200 anni della caduta della Repubblica Veneta. La Serenissima non è mai caduta per noi, c'è sempre la Serenissima, perché c'è nella mente di tutti i veneti. Storicamente noi abbiamo una storia invidiabile, siamo una nazione storica d'Europa, il Veneto è una nazione storica d'Europa.
Ha la fierezza negli occhi, il duro lavoro nelle mani. Nella rimessa, accanto alla sua abitazione, riposano i 2 tanco. Questo è Sebastiano Venier, il tanco che i Serenissimi stavano progettando nel 2014. Accanto Marcantonio Bragadin, il tanco di Piazza San Marco, riscattato all'asta per 6.600 euro nel 2006, figlio della terra veneta e della Serenissima Flavio Contin. La cosa più imminente del Veneto servirebbe il Veneto che i veneti si svegliassero un po'. Purtroppo sono sempre al servizio non solo di Roma ma anche di Milano. Questo mi sta ancora più sullo stomaco quando sono al servizio di Milano più che a Roma. Molto critico anche sul percorso della legge sull'autonomia, in particolare nei confronti del ministro Calderoli e dell'ex governatore Zaia. Dopo 8 anni che c'è stato il referendum, non abbiamo ancora raccolto niente di niente. A cominciare il responsabile numero 1 ritengo che sia Zaia, perché anche lui parlava di indipendentismo 7 anni fa e con accenti anche piuttosto pesanti, però non ha fatto niente. La condanna definitiva per il tentato blitz del 2014 è stata trasformata in 32 mesi di servizi sociali che svolgerà nel suo comune. Ne sta parlando con il sindaco Marcello Marchioro, ma su alcuni punti è chiaro. Non so neanche che cosa potrei fare alla mia età, nel senso che ovviamente se ci fosse a fare qualcosa inerente alla mia ex attività, perché ora sono in pensione, facevo gli impianti elettrici, ma però se, tanto per fare un esempio un po' ridicolo, no? Se mi mettono a fare il nonno vigile con la paletta mi rifiuto decisamente. Non mi metto, certo, mi metto in piazza a fare il vigile, il nonno vigile con la paletta, questo è poco ma sicuro. Ci fermiamo adesso per qualche istante di pubblicità, tra poco. Di nuovo in diretta da studio, ben trovati, edizione di Treviso dei nostri telegiornali. Una delle sue ultime apparizioni in Veneto era stata sul palco del festival Carta Carbone a Treviso nel 2024, quando il cantautore emiliano, tra i più grandi della nostra storia, aveva ammaliato il pubblico con i suoi ricordi e i suoi pensieri. In queste ore da tutta la regione messaggi di cordoglio e omaggio a Francesco Guccini, scomparso a 86 anni. Tanti nel corso degli anni, concerti in Veneto, tra i più ricordati quelli al Palaverde di Treviso nel 2006 e nel 2009. Non solo musica, Guccini era anche scrittore, carriera che aveva intrapreso a tempo pieno dal 2012 dopo l'ultimo album. Nel 2020 era stato in cinquina al premio Campiello. A Venezia nell'81 aveva dedicato una sua canzone dal titolo omonimo. Numerosi messaggi istituzionali in queste ore, con il cordoglio del Consiglio regionale espresso dal presidente Luca Zaia e dallo speaker dell'opposizione Giovanni Manildo. Voltiamo pagina, andiamo al palio del vecchio mercato di Montebelluna. Antenna 3 seguirà in diretta anche quest'anno le fasi più intense e suggestive della manifestazione, tante le novità, compresa una app con le foto dei partecipanti e delle squadre. Manca pochissimo al traguardo, le vediamo con le immagini dell'arrivo proprio in questo momento. 9:03 e 79. 36esimo palio del vecchio mercato di Montebelluna, scatta il conto alla rovescia, ma se la sfilata storica e la gara sono in programma domenica 6 settembre, già dal martedì precedente, il 1° settembre, inizierà la serie di serate e appuntamenti costruiti intorno alla sfida tra le 11 contrade, in cui il ricambio generazionale è segno di una comunità unita. Abbiamo tutto l'arco generazionale in un passaggio ideale di testimone dopo 36 anni. Ci sono ancora, come potremmo dire in modo affettuoso, le vecchie guardie che trasferiscono quindi l'esperienza alle nuove generazioni, che così imparano una cosa fondamentale: mettersi a disposizione per gli altri, il volontariato. Un coinvolgimento collettivo a cui contribuisce una novità, l'app del palio. Quest'anno con le contrade siamo partiti da questo punto, dove abbiamo fatto l'album dei figurini di tutti gli atleti. È un'app accessibile a tutti, la trovate su tutti i vostri Apple Store e quindi potete scaricarla quando volete, e per accedere a guardare queste foto degli atleti e comporre le squadre bisogna fare sport, ovvero bisogna camminare, bisogna passare un po' di ore del giorno
a fare i contapassi. E quindi apri questi pacchetti, e quindi apri i pacchetti di figurine, e quindi è vero che la mission era questa, è quella di incentivare allo sport. Io sono arrivato al 94%, dovrebbero mancarmi circa 30 figurine. Notti del vino, serata damigelle, ma anche karaoke, musica, stand gastronomico e molto altro. Abbiamo delle serate spettacolo, io ci tengo particolarmente anche alla serata del giovedì, dove le contrade si presentano sfidandosi sempre nella maniera goliardica e in amicizia con questa gara di karaoke che è bello, perché le vedi queste contrade che si preparano e corrono le scenografie, perché il Palio deve essere festa, deve essere una festa per tutti, deve essere una festa dove tu vieni e dici ma è un piacere, chiunque viene al Palio vedrà che troverà sempre qualcosa di suo gradimento. Da venerdì a domenica ai momenti più intensi e suggestivi si potrà assistere anche attraverso la diretta della nostra emittente. Antena 3 seguirà il Palio su 2 ruote, il 7° Palio femminile e il clou della domenica con la pesatura dei carri, la sfilata, 1000 figuranti e la corsa. Viva il Palio, viva Montebelluna, l'amministrazione è sempre a fianco del Palio, quest'anno daremo anche un maggiore aiuto e sempre a fianco ovviamente delle contrade. Senza contrade il Palio non c'è. Un grazie di cuore a tutti i volontari dal primo Palio fino ad oggi. Lo sport adesso, il rugby, è uno dei nuovi acquisti eccellenti del Benettone, si dice pronto a dare una mano ai Leoni per vincere allenamenti e preparazione alla Ghirada per l'argentino Gonzalo Yus, ex campione d'Italia col Petrarca Padova. Veramente venire qua alla squadra a Treviso voleva farlo da tanto tempo. E arrivare qua a questo club, questo grande club che negli ultimi anni sta giocando un grandissimo livello, un grande campionato, veramente volevo essere qua. E ora a Treviso c'è davvero per il suo ritorno in Italia dopo il biennio d'oro al Petrarca Padova, coronato dallo scudetto 2024 e la parentesi francese. Impossibile rifiutare la chiamata del Benetton per il 28enne pilone argentino Gonzalo Yus, già al lavoro alla Ghirada agli ordini di coach Wayne Pivac. Il duttile nuovo acquisto biancoverde mette a disposizione dei Leoni le sue caratteristiche. Posso giocare tanto a sinistra come a destra, gli ultimi anni gioco più a destra, ma in quanto che il gioco penso, non so, mi piace placcare, essere in tutte le situazioni di combattimento. Penso che per questo anno arrivare alla mia migliore forma come giocatore, giocare il più tempo, i più minuti possibile, imparare. Imparare già, perché con il Benetton il salto di livello si chiama United Rugby Championship, giocare contro i migliori al mondo e senza paura. Un sostantivo che Gonzalo non conosce, perché se l'obiettivo personale è trovare minutaggio e dare il meglio di sé, per il collettivo il neoacquisto non si pone limiti. Con la squadra, come sempre, no? Fare un buon gruppo, penso, fare un buon gruppo amici e dopo penso arrivare lo più lontano possibile con la squadra, vincere tutto. Fondamentale, sottolinea, sarà la forza del gruppo, assieme come sempre al sostegno di Monigo e del popolo biancoverde, al quale Yus si rivolge prima di tornare ad allenarsi. Ci vediamo tutti per le partite per il terzo tempo e a presto. E adesso apriamo la pagina dal Bellunese. Dove è già arrivata la pioggia, un violento temporale infatti accompagnato da forte vento e da grandine ha attraversato longitudinalmente l'area orientale del Bellunese, si è temuto a Rio Venco sulla 51 di Alemagna per la frana di San Vito, allarme fortunatamente rientrato. Rapida e furiosa, la veloce perturbazione che ha attraversato la provincia di Belluno da nord verso sud si è accanita con particolare violenza sul centro Cadore e la zona di Pian di Vedoia Ponte nelle Alpi. Impressionanti le immagini riprese da un automobilista all'ingresso della A27 a Pian di Vedoia, autostrada completamente allagata e pericolo per il traffico fra le 15 e le 16 del pomeriggio.
A Pontevenco, a San Vito di Cadore, il sistema di monitoraggio della frana ha fatto scattare i sensori collegati ai semafori sulla 51 di Alemagna. Il traffico è rimasto perciò fermo in entrambe le direzioni per una quarantina di minuti, il tempo di effettuare un sopralluogo anche con un elicottero che ha sorvolato l'intero corpo della frana di Croda Marcora. Fortunatamente l'allarme è rientrato. Grandine, vento forte e un tremendo acquazzone si sono abbattuti sull'abitato di Ponte nelle Alpi, causando disagi alla circolazione, danni diffusi ma contenuti. Più a nord, lungo la statale Carnica, il forte vento ha letteralmente sradicato un abete che è finito in mezzo alla strada. Il traffico è stato deviato verso il passo della Mauria per consentire la rimozione dell'albero dalla sede stradale. In quella località si sono registrate code per diversi chilometri. Nelle stesse ore il clima nelle altre zone della provincia è rimasto praticamente immutato, salvo raffiche di vento forte che hanno raggiunto il capoluogo, dove il caldo afoso continua a non dare tregua. Per la serata e la giornata di venerdì sono previsti nuovi ingressi di aria fredda da nord e non sono esclusi fenomeni temporaleschi intensi, talora accompagnati da grandine. La vertenza idro, nuovo incontro al tavolo ministeriale sul futuro della storica fonderia di Feltre. La trattativa è ancora aperta, l'azienda si è formalmente impegnata a non assumere alcun atto unilaterale per tutto il mese di agosto. Il punto fermo che FIOM e FIM aspettavano, ma che non basta. Al Mimit i sindacati hanno ribadito con fermezza che la tutela dell'occupazione e la continuità produttiva non sono negoziabili. Oggi al tavolo ministeriale, oltre alle organizzazioni di categoria di CGIL e CISL, c'erano anche la Regione con la sua unità di crisi, il Comune di Feltre e la provincia, tutti decisi a difendere il lavoro e il futuro industriale del territorio. Il prossimo incontro, annunciato dal Ministero, sarà fissato per i primi giorni di settembre. E ora andiamo alla storia infinita invece del rilancio del Nevegal. Polemiche in questi giorni per la mancata attivazione della pista sintetica, la più lunga d'Italia ed Europa. Fondi pubblici oggi non è stato fatto per fondi pubblici, per adesso. Questa è la prima risposta, la prima precisazione. Perché oggi non è ancora arrivato un fondo pubblico, nessun tipo di fondo pubblico. Quando arriverà potremo dirlo. Risponde al telefono e non si sottrae alle domande Davis Biena, presidente di Dolomiti Ski Line, la società che ormai da 2 anni è proprietaria degli impianti del Nevegal e ne cura la gestione. Sotto attacco praticamente da sempre, la società era attesa alla prova del 9, attivare la pista sintetica da sci, 300 metri di lunghezza per 25 di larghezza, la più lunga d'Italia ed Europa, per garantire l'apertura estiva e slegare il Nevegal dalla dipendenza della neve. Fino ad ora Dolomiti Ski Line dichiara di non aver ricevuto €1 dal Ministero del Turismo, che aveva premiato il progetto di rilancio del colle con un finanziamento da oltre €1 milione. Per la pista la società ha investito €430.000. A dicembre l'invio della documentazione per il primo stato di avanzamento lavori, iter burocratico che garantisce l'erogazione del contributo. Siamo ad agosto, la pista resta chiusa e i motivi sono presto detti. Abbiamo avuto delle difficoltà nel rodare la pista, soprattutto nella seconda parte della pista. Problemi di scivolamento imprevisti, dice Biena, legati alla resistenza del materiale e alla lubrificazione del tappeto che svaniva prima della fine della pista. C'è voluta perciò un'intera stagione per risolverli, ma nel frattempo si sono presentati problemi tecnico-amministrativi. Essendo una struttura nuova e non ancora ben regolamentata, ci sono state delle lungaggini a livello di conferme del Ministero della Sfisa e da parte della provincia. Quindi il boccino è in mano attualmente ad Ansfisa e provincia. Biena dice: risolti i problemi di scivolamento avremmo potuto aprirla per usi privati, non l'abbiamo fatto. Visto l'accanimento che c'è sempre stato, colle, appunto a livello autorizzativo e dei giornalisti, come azienda abbiamo deciso, visto che comunque il territorio è abbastanza attento e che attento, diciamo, cerca di fare notizie su cose che sono certe volte capite in modo sbagliato. Preferiamo avere al 100% tutto confermato dagli enti superiori e poi partiamo. Una data effettiva ancora non c'è. Biena respinge al mittente le accuse di immobilismo. Lo scorso inverno la società ha riaperto 2 piste, fatto le revisioni generali, investito sulla pista sintetica e su tutto ciò di cui necessitano gli impianti. Poi è tanto ancora da costruire, non siamo soddisfatti. Diciamo che anche questi ritardi con i finanziamenti, piuttosto che
la consegna del lago, piuttosto che la possibilità di fare la nuova centrale di pompaggio che è subordinata alla concessione del lago, questo sì fa ritardare anche iniziative che dovrebbero già essere in essere, però non dipende dai tempi sicuramente dell'imprenditore. Belluno nel fine settimana torna capitale mondiale del paracadutismo con la Coppa del Mondo di atterraggio di precisione. Sold out, ancora una volta il trofeo Città di Belluno conferma il suo richiamo internazionale e si prepara ad accogliere il meglio del paracadutismo mondiale. Dal 7 al 9 agosto il cielo sopra il capoluogo dolomitico sarà il teatro della 37esima edizione della manifestazione valida per le Skydive World Cup Series, la Coppa del Mondo di atterraggio di precisione. 45 squadre, 225 atleti e 30 nazioni rappresentate, numeri che raccontano il prestigio di un appuntamento oramai storico. Grandi numeri, a ciò speriamo solo che sia bel tempo, perché l'organizzazione è già pronta da un po' di tempo e l'unica variabile è sempre il tempo, che speriamo ci sia il sole di questi giorni. Un segnale di quanto Belluno continua a essere una delle tappe più apprezzate del circuito internazionale. Qui ci sono persone che stanno già vivendo a Belluno da parecchio tempo. Sarà una grande festa non solo di paracadutismo, ma anche un evento turistico sportivo. Le competizioni prenderanno il via venerdì mattina alle 7 e proseguiranno fino a domenica, quando saranno assegnati i titoli individuali e a squadre. 3 giorni di spettacolo con un obiettivo preciso: atterrare nel punto esatto del bersaglio, pochi centimetri, che possono fare la differenza tra la vittoria e la sconfitta. Era l'ultimo servizio per questa edizione, grazie per averci seguito. Come sempre adesso le previsioni del tempo. Una buona serata a tutti, arrivederci.